La musica è quella calda della Jamaica che inaugura il ricco cartelone di eventi del Palarock ad Aradeo sul parco di Papacango. Musica, ritmo e tanti ospiti illustri che calcheranno il palco del Palarock, come annuncia Cesco del gruppo a Prela Class. Per qualsiasi informazione, prezzi, ricordate Palarock.com, a presto!